Ano po kayo inumin? Antindi, pero kayong inumin. Cazzo, dove è la Sanya mo? Andiamo. Teka, nainom pa. Saan ayaw ng ano? Ayaw ng top. Nanas ako. Sana may fish ako. May coca. Perché quando metti troppa Coca-Cola, se metti troppa Coca-Cola. Io, ti ricordi questa? Che mi piace. Hindi naman namin iinom ko sa amin. Sabi ang fatto sila, col coso chiuso, esplode e poi partito il tappo. E partito all'indietro. Fai così, guarda. Perché ha l'aria dentro. Guarda, fai tipo metti la bocca dentro, fai così. Esplode. Tipo prendi la bottiglia, metti in bocca, la chiudi, fai. E poi dopo esplode. Ah, parang na-shake mo. Infatti. Però anche se tipo lo apri, anche se lo fai adesso, si esplode. Dai, sono già le 3. Buonasera. Andiamo. Andiamo. Ciao, va. Ciao. Grazie. Salamat po. Grazie per il gelato. No, manda il conto a casa vostra. No, il servizio faceva cagare. Ciao, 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 Sto ciao. uscendo! Ciao. Dove Flores, vuoi Malveda? Viva Diana. Mahina, hindi pwedeng pandayo. Hindi man lang nabawasan. Ligtas naman yan.